Roccaforte è rossa per chi la guarda da fuori. Qui vengono in vacanza molta gente rossa, chiamiamola così. Però i capalbiesi sono un'altra cosa. Questa che vedete è Capalbio, storico fortino rosso, con le ville tra le colline lungo l'Aurelia di intellettuali e politici di sinistra. Qua Nicola Zingaretti e Carlo Calenda sono di casa, ma è pure il posto in cui la Lega punta una storica vittoria, in vista, a maggio, del rinnovo del sindaco. Questo è un paesino piccolo, gente di destra e di sinistra. E il PD alle municipali si presenta diviso sul candidato. Quindi, lei per chi vota? Ora mi chiede troppo, io ho un'attività commerciale. Possiamo dire? Palle inventate di questo posto della sinistra. Quello che la sinistra ha portato qua era una sinistra che si è persa. Ma si è persa nella sua mission. Non è favorire chi già sta bene, occuparsi di chi ha problemi. La Lega ci vuole dappertutto perché sanno e fanno quello che dicono e fanno bene quello che fanno. Come? Tu stai per la Lega qua? Sì. Per dare anche un futuro. La sinistra non ve l'ha dato? No. La Lega a Capalbio? Altro che meglio della sinistra ce la vedo. Forse il cambiamento vuole fare qualcosa. Serve ordine e disciplina. La sinistra, in che stato di salute sta? È in convalescenza. E noi il termometro politico siamo andati a misurarlo all'ultima spiaggia, Lido simbolo, almeno fino a qualche tempo fa, della sinistra. Lei va in spiaggia e fa intervista la gente, vedrà che metà sono di destra e metà sono di sinistra. Cioè, a noi, onestamente, a livello nazionale, se ci ha dato la mano, ci ha dato la destra con le spiagge. La Lega no, qualunque cosa non la Lega, perché mi fa ribrezzo Salvini. La vogliamo chiamare destra, chiamiamola come vi pare. Per cui Capaldo, questa cosa che si è radical chic, la sinistra con la gosca via, non è vero un cavolo. Mi sembra una tragedia la sinistra, no? I nativi di qua sono di destra ormai. Cosa sulla quale però non tutti sembrano d'accordo. Questo non è un posto della Lega, non lo è mai stato e non lo sarà neanche se viene Salvini qui con le pagnotte del pane.